Bell'Italia, bell'Italia, segui la bell'Italia con mani legate, bocche tappate, noia la gola e le buste mozzate. Ciao a tutti, siamo i Breakout of Mind, veniamo da Pordenone. Sare tu principe della notte, salvezza di un popolo non frotte, tu scegli di che morte morire, saluta tutti, arrivederci a bell'Italia. Questi artisti partecipano al social contest.